Sì, pulito, continua così, Leonard. Puoi giurare? Vorrei vedere Jeff Winger fare un tiro del genere senza i suoi vestitini da bighetto. Ah, sul serio? Jeff Winger. Come mai non sei all'Emporio Armani? Oggi forse ci andrò se ne avrò voglia. Ma prima devo sculacciare quelle sue chiappone lattiginose avvolte nel poliestere. Mezzo giorno di fuoco. Andrà avanti a parlare di abiti come una donna? O vuol farci vedere che fa con stecca e palle sul tappeto verde come un uomo? La parola alle palle. Triangolo. Comincio io. Perché? È da fighi? Non lo so. Questo me lo dica lei. Faccia pulire questa parte del tavolo, va bene? Ecco così, ecco fatto. Oh sì. Che ne dice? Visto? Non hai imparato niente tu. Ti basta fare il figo giocando a biliardo in calzoncini. Lei si sbaglia. Io mi limito a divertirmi perché amo giocare a biliardo. Bugiardo! Tu sei convinto di essere figo. Ma sì? E quanto è figo fare questo? La smetta di proiettare la sua ossessione per i vestiti su di me e di usarla come scusa, perché la sto battendo a una partita di vero biliardo. Vuoi una partita di biliardo vera? Giochiamo e lo vedremo. A chi non interessa il proprio look? A me. Rettore, non li lasci ferma. Fare, lasci fare. Raduno qualche prova. Lo sai, Jeff? Uno di noi sta per vincere questa partita. Ma fra anni e anni, quando questa storia verrà raccontata, tutti parleranno solamente di un uomo che adorava i vestiti e di un altro che amava il biliardo. Ti giocherai a biliardo vestito come vorrai. Scelgo i calzoncini. Sì. Calzoncini. Calzoncini. Figlio di puttana. Sei davvero un gran figlio di puttana. Ci si pare con la stecca. Ciao.